De loro sono Elena e Gaia e quest'oggi ho l'intenzione di farvi perdere tutta la lane senza nessun dubbio direttamente dalla loro skin bistro pensa, quindi parigina sono parigine, sono tutte e due parigine sono Soraka e Gwen da League of Legends Oh, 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 oh Omtunar, in sé, grimmza, scogged el il utile Oh, man, love, biscuit Sì, che gioiaile Karrejon, il buon, oh, oh, oh Why, 이렇게, not be E fatevi un applauso a questa copia dell'Edo of Legend Sono pronti a darci un taglio